Vai, gioca! Bravo! Bravo! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Dai, dai! Eh? Una pallasa! Bravo! Bravo, Cristian! Una pallasa! Quanto? Sto, sto, sto! Sto, sto! Sto, sto! Sto, sto! Sto, sto! Tira, tira! Non posso uscire! Sto, sti, sti! Sto, sti, sti! Sto, sti! Ma perdiamo! Dall'altra! Ehi! Ci è! Bravi! Solo! Solo! Sto! Bravo! Bravo! Dai, dai! Diamo un ritmo! Diamo un ritmo! Eh, eh! Gira! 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 Lasciola! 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 Vai! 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 Bravo! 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 Andiamoci a posto! facciamo giocare! andiamoci a posto! Apti, apti mila, apti mila. Grazie a tutti.